Contessa Serpieri Lei crede nella guerra? Io credo che la libertà di un popolo debba essere difesa a costo della propria libertà e della vita. E così saremmo nemici, vero? Noi, non c'è nero, la venenza! Se non sarò a vero, entro domattina sarò dichiarato disertore. Potrei essere fuggilato! Ho lasciato tutto per te. Prendimi nelle tue braccia, Francia. L'idea che ti sei fatta di me è pura fantasia, inventata da te. Oh, Francia. Sì, Francia. Ti prego, presta. Ci sei fatta di me. Grazie a tutti.